Io non devo poltrire nel letto. Oggi è la grande giornata. Il picnic annuale dei puffi. Oh, per mille puffi, sta piovendo. Io odio quando piove. Quando decido di lavare il carro si puffa sempre a piovere. Oh, il mio bucato pulito si sta rimbagnando. Oh, non ti preoccupare, buffetta, ti puffo io. Non so come ringraziarti per il tuo aiuto, tontolone. Oh, hai visto che numero? È la cosa più divertente che abbia mai puffato in vita mia. Questa non è fatta divertente. Ecco, ci risiamo. Tutti i puffi si lamenteranno del tempo, ma non possiamo far niente per cambiarlo. Aspetta, e se adesso inventassi una macchina per puffare il tempo? Iau! Questa sarà la mia più grande invenzione. I puffi potranno avere il tempo che desiderano. Salve, inventore, dove stai puffando? Al vecchio mulino per fermare la pioggia. Oh, sicuro, inventore, sicuro? Ecco fatto, è pronta. Oh, salve, grande puffo. Ho saputo che hai inventato un'altra macchina. Questa a che cosa serve? Adesso ti faccio vedere. Per esempio, non possiamo fare il picnic perché piove. E quindi puffa un po' di sole. Ecco fatto, una bellissima giornata. Oh, meravigliosa, che bello. Inventore, devo ammettere che hai puffato una macchina straordinaria. Ma mi domando se sia saggio puffare con la natura in questa maniera. Non devi preoccuparti. Da oggi basterà puffare una leva per avere il clima che si desidera. D'accordo, inventore. Adesso dai l'ordine alla tua macchina di puffare il bel tempo e andremo a fare il nostro picnic. Evviva! Andiamo a fare il picnic! Subito, grande puffo. Addio, miei cari amici puffi. Lasciarsi è sì dolce tristezza e puffezza. Oh, ma come? Tu non vieni a picnic? Oh no, tontolone. Io resterò qui al villaggio perché ho deciso di scrivere un'ode al sole. Oh, beh, se ti fa piacere. Certo che sarebbe puffo se ci fosse un sistema più semplice per irrigare. Aspetta un momentino. Eh già, ora che ci penso, c'è un sistema più facile. Ecco il posto ideale per il nostro picnic. Oh, è davvero meraviglioso. Prima facciamo il bagno. E dopo ci riposiamo. E poi mangiamo. E dopo ci riposiamo. Quattro occhi, non avrai bisogno di quell'ombrello. Sai, inventore, io dico sempre che fidarsi è bene, ma non fidarsi è ancora meglio. Eh sì, perché il tempo potrebbe sempre cambiare. Ma con la mia macchina per puffare il tempo, ti assicuro che non può succedere. Ah sì? Presto le mie lattughine assetate avranno tutta l'acqua necessaria. Dunque, per prima cosa pufferò questa leva. Ode al sole. Oh, sole glorioso, sì caldo e luminoso. Quella macchina è davvero un grande puffo in avanti per l'agricoltura. La pioggia sta puffando la mia poesia. La macchina per puffare il tempo deve essere guasta. Proverò a spostare le leve per avere un sole fortissimo. Hai visto, grande puffo? Era solo una tempesta passeggera. Te l'avevo detto che potevi contare sulla macchina. Io odio contare sulla macchina. Puffa! Quella bellissima pioggia è già finita. Questa volta voglio che la macchina del tempo puffi un autentico diluvio. Adesso ci riprovo, eh? Ah, sole glorioso, sì caldo e è luminoso. Si vede che dovrò insistere per un'ondata di calore. Oh, va bene così, pianticelle. Crescete, crescete. C'è qualcuno che sta puffando il calore. Reciterò la mia ode qui davanti alla macchina, così sarò sicuro di non puffare più interruzioni. Oh, sole glorioso, sì caldo e luminoso. Per mille puffi. Poeta, allora sei tu che continui a puffare il bel tempo. Certo che sono io.
I raggi del sole hanno un effetto puffante sulla mia poesia. Ma è molto più importante che siano irrigate le mie piante. Non ti permetterò di farlo. C'ero prima io. Oh! Non puffare più le mani su questa macchina, poeta! Oh, ma guarda che sfortuna, non riesco a puffare l'ombrello! Oh. Ecco, lo sapevo, adesso non piove più. Eccolo, si è incantato di nuovo! Inventore, credo che tu abbia trascurato di controllare bene il funzionamento della macchina per puffare il tempo. Io insisto per avere la pioggia! E io insisto per avere il sole! Voglio la pioggia! Sole! Pioggia! Sole! Pioggia! No, sole! No, pioggia! No, sole! No, no, pioggia! Sole! Pioggia! Lo vedi? Adesso improvvisamente fa un caldo tremendo. È il clima ideale per fare un bagno nel lago. Andiamo, sarà bello rinfrescarsi. Dai, noi andiamo, forza. Il lago si è ghiacciato. E anche la mia codina. Cerchiamo di vederne il lato positivo. Possiamo fare il pattinaggio sul ghiaccio. Sole. Pioggia. Sole. Pioggia. Sole. Pioggia. Sole. Accidenti, la situazione ci sfugge di mano. Mi pare di capire che la tua macchina per puffare il tempo abbia perso qualche rotellina. Non preoccuparti, grande puffo. Tornerò al villaggio e la pufferò subito. Adesso torniamo tutti al villaggio. Qui si rischia di puffare qualche malanno. Pioggia! Sole! Pioggia! Sole! Pioggia! Sole! Neve! La macchina del tempo è impazzita. Dobbiamo spegnerla. Le leve sono incantate! Dobbiamo puffare subito qualcosa! Andiamo dal grande puffo! Acci puffa! Non ho mai visto il fiume così in piena! Oh, guarda! Arrivano Inventore e gli altri! Meno male, meno male! Inventore, vieni presto alla tua macchina! Che cosa è successo? Beh, vedi, io e il poeta stavamo facendo una piccola discussione e... Sì, insomma, abbiamo come spostato le leve un pochino e allora... Sì, soltanto un pochino. Io credo che siano rotte, ma soltanto un pochino però. Lo sapevo, non restate lì impalati, puffiamo ad aggiustarla. Attenti a quel tronco! Levatevi dal ponte! Aiuto! Aiuto! Pianti forte, Inventore, ci tireremo su! Tutti insieme, Puffi! Issa! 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 Puffi, dobbiamo trovare un altro punto in cui attraversare il fiume. Sarà un viaggio lungo e faticoso. Restiamo tutti uniti. Il tempo cambia in continuazione. Ed è per questa precisa ragione che io ho portato l'ombrello. Lo dico sempre che la prudenza non è mai troppa e che fidarci è bene, ma se una volta non si fida, è meglio, no? Aspettatemi! Oh, la pioggia rovina la mia pettinatura! Ehi, che ha spento la luce! Non preoccupatevi, è soltanto la nebbia! Oh, ci puffa, è veramente fitta! Già! Fitta come la crema di piselli! Mi piace la crema di piselli! Ehi, ma che cos'è questa cosa sotto i piedi? Io non so! Sorpresa! È fango! Io odio il fango! Accidenti, adesso il fango si sta ghiacciando! Io odio il fango che si sta ghiacciando! C'è una piccola consolazione però, grande puffo, almeno le cose non potranno andare peggio di così! Ehi! Allora, Inventore, che cosa stavi dicendo? Voglio tornare subito a casa! Io odio la puffetta che urla! Inventore, tutto questo è colpa tua per aver inventato quella macchina! Colpa mia? No, di quelli che l'hanno rotta! Io sono innocente! Non è vero, io dico che il vero colpevole del disastro è il puffo contadino! Ah, sì? Sì! Adesso basta! I nostri problemi sono già abbastanza gravi. È inutile peggiorare la situazione. Camminate e comportatevi bene. Oh, sto puffando di caldo. Oh, adesso sto puffando di freddo. Oh, adesso sto puffando di paura. La mia povera macchina, il danno è ancora più grave di quanto pensassi. Presto, dobbiamo raggiungerla prima che cambi il tempo. Aiuto! Coraggio, Puffi, coraggio! Siamo quasi arrivati!
Forza, inventore! Spegni la macchina! Oh, è inutile, grande Puffo! La leva di comando è bloccata! No, lo sapevo! Siamo spacciati! Ho bisogno di questo, quattro! Ma quello è il mio ombrello! Che cosa ci vuoi fare? Ah, sì! È un'idea davvero buffante, inventore! Buffate indietro! Buffate indietro tutti quanti! Evviva! Evviva! Addio per sempre, macchina per buffare il tempo! So che è stato molto doloroso per te distruggere la tua più grande invenzione, ma da oggi in poi non dobbiamo più permetterci di buffare con la natura prima di considerare le possibili conseguenze. Hai ragione, grande Puffo! Puffi, sono tornati giorni sereni! Già, è proprio bello puffare i raggi del sole. Ah sì, e allora come devo fare per puffare la mia nuova ode alla pioggia? Va meglio adesso, poeta? Beh, perlomeno è ecologicamente equilibrato.